assorta in mille pensieri. Calpestando il soffice tappeto di sottobosco, nella pineta che folta circonda l'isola. Era un pomeriggio di novembre, ancora molto mite. Camminavo ed osservavo l'autunno, con i suoi colori tenui, i contorni sfumati. Le foglie cadute formavano un cuscino piacevole sotto i piedi, erano cadute in silenzio, lasciando la vita per generare altra vita. L'autunno gioca con i nostri sentimenti, ci infonde pace nel cuore e al tempo stesso ci lascia addosso la sensazione dell'effimero, dell'inevitabile. Davanti a me, D'Alè annusava interessata il terreno. La terra emanava odori pungenti e nuovi, aiutata dalla pioggia che in questo periodo giocava scendendo e lasciando poi la giornata sospesa in un cado o non cado. A tratti restava indietro. Cacciava il suo naso in qualche cespuglio e sboccava fuori con l'aria soddisfatta. Quel giorno rideva molto, più di sempre. Sembrava felice. Ed io, anch'io, lo ero. I miei studi sui cani mi soddisfacevano e riguardando i miei appunti al mattino li avevo trovati tanto completi che mi ero concesso un pomeriggio rilassante con D'Alè. E lei sembrava essere negata. Il bosco portava anche a me i suoi lievi profumi che annunciavano l'inverno. Sentivo la sua musica e il suo canto. Improvvisamente un uccello sul ramo, D'Alè sorprese in ferma. La ricordo ancora felice, anch'io mi sentivo felice, libero, pulito nel cuore e nell'anima, vivo. Continuavo a guardare D'Alè. Ero certo della sua gioia. Si tuffava nei mille odori, faceva capolino da dietro una macchia dove le cortecce, le foglie, il terreno muschioso le donavano mille fragranze. Eravamo io e lei, mia giovane, piccola, generosa amica. Pensavo a lei, alla sua discreta compagnia, quanto leggesse i miei stati d'animo e li rispettasse adeguandosi poi ai suoi. Erano questi i miei pensieri quando, mentre aspettavo che mi sopravanzasse, d'improvviso sentii un rantolo, dei gemiti, il respiro soffocato. Sentii l'autunno nelle ossa, la morte nel cuore. Mi voltai di scatto. D'Alè era lì, in mezzo al sentiero, la testa ciondoloni, china di lato, la bocca spalancata e un rantolo, tremendo, straziante. Corsi da lei che appena sentii la mia mano su di sé, si accasciò al suolo. La sofferenza doveva essere terribile, dalla sua bocca usciva una salivazione eccessiva, la esaminai. La processionaria, aveva inghiottito la processionaria, piccola, stupida, giovane e fiduciosa amica. Ma cosa ti ha spinto a fare questo? Il suo sapore dolciastro, la tua curiosità innata, il tuo stramaledetto vizio di rosicchiare, di inghiottire qualsiasi cosa. No, no, no. Sentivo urlare dentro. Non lei, non D'Alè. Mi guardava con lo sguardo supplicante, i suoi muscoli contratti dal dolore. Sorridi, D'Alè, sorridi, mi dicevo. È un sogno, sorridi, guardami. Mi guardava e il suo sguardo terribile di dolore mi perforava l'anima. Sembrava che la notte fosse calata improvvisamente, lasciandomi solo, la paura, mia e di lei, lasciandomi lì, attonito, incapace di fare qualcosa. Supplicava aiuto che io non le potevo dare, soli io e lei, nell'incombere della morte. Me la caricai in spalla, sapevo che non sarei arrivato in tempo. Non aveva solo masticato, aveva anche inghiottito. La gola si stava gonfiando a dismisura, si stava soffocando tra spasmi di dolori atroci. Correvo, correvo, attraverso il folto della pineta. Avevo abbandonato il sentiero per percorrere la strada più breve, per giungere, ma giungere dove? Dove? Nella mia casa tenevo qualche farmaco, ma non c'erano veterinari sull'isola. Le mie poche cose non l'avrebbero salvata. Pure correvo. Sentivo sulle spalle tutto il suo dolore, tutta la sua paura, la sua disperazione. Non
potevo che correre, correre, sempre più in fretta. Improvvisamente inciampai e caddi. Sentì il sangue caldo sgorgare dal mio ginocchio ferito, ma non mi potevo arrestare. L'adagiai sul morbido sottobosco, la guardai. Me la risistemai questa volta tra le braccia perché sentissi il battito del mio cuore, perché mi sentisse più vicino. Più in fretta, più in fretta, più in fretta. Il rombo del sangue nelle orecchie, un canto di morte risuonava nella testa. Stavo morendo. Era la morte. Ed io impotente, con il destino spasimante di dolore in braccio. Erano calate le tenebre. Avevano perforato le nostre due vite come una lancia di dolore. La guardavo mentre correvo, incurante dei graffi e delle ferite. Mi guardava, mi chiamava, la sentivo chiamarmi dalle tenebre da cui era avvolta. Correvo, correvo. Nel bosco tutto era silenzio. Solo il mio respiro affannoso di un uomo disperato che scappa dal destino e qualche flebile lamento di un cane morente. Poi finalmente la strada, le prime case, forse la salvezza. Mi accorsi che da pochi istanti da lì stava precipitando nel nulla. Infine poi il silenzio. Appoggiai con delicatezza il suo corpicino sul terreno morbido e umido. Il mio respiro affannoso era la sola cornice di quel quadro di morte. Affondai il mio viso coperto di lacrime tra la pelliccia calda del suo collo e sentii prepotentemente un urlo terribile uscire dalla mia bocca. Non ero più io. Era la mia disperazione che si impadroniva del mio corpo. Tolsi la giacca, avvolsi in essa da lei, la strinsi forte a me, mentre le mie lacrime correvano sul suo pelo, sul suo musetto dolce e femminile. Con lei in braccio attraversai il paese, incurante degli sguardi stupiti degli isolani, incurante della poca mascolinità che la mia apparizione doveva trasmettere. La stringevo forte a me, come ancora potesse sentire. Era nata sola, volevo sentisse la mia presenza mentre attraversava per l'ultima volta il paese. Non sei morta sola, le ripetevo. Non sei morta sola. La morte ti ha riscattato. Io sono con te. Una parte di te muore con me. Ora lo so. Da lei è viva, è come ogni giorno. Penso a lei in ogni approccio con i cani più disparati, mi dà sempre la soluzione, cerco il suo sguardo e lo ritrovo in quello dei miei fedeli amici. Cerco il suo piccolo cuore e lo sento pulsare dentro al mio.